La Dama Oscura ti ha chiesto di incontrarmi a Orgrimman. Le informazioni si sono rivelate di estremo interesse per l'Orda. È essenziale rimanere sempre un passo avanti rispetto ai nostri rivali. Troviamoci fuori dal Mastio Grommash. Mantieni il segreto o le conseguenze saranno gravissime. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Capoguerra, mi permetti di dire qualche parola? È con grande dolore e orgoglio che oggi ci troviamo qui riuniti. Dolore per i coraggiosi eroi dell'Orda. Caduti affrontando un terribile nemico. Ma anche orgoglio, ma anche orgoglio. ha sconfitto la legione. Abbiamo sofferto. Ma le ferite guariranno. Abbiamo pianto. Ma ora festeggiamo! Per l'Orda! Capoguerra! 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 Fa presto. Gallywix è alla guida di alcune operazioni a Silithus. Raggiungilo immediatamente. E se dovessi incontrare qualche membro dell'alleanza, sbarazzatene. Zook Zook. Per l'orda! Per l'orda! Vai con onore. DLP, il mio motto. Divertimento, lattoneria, bucato. Ci si vede in giro, eh? Per l'orda! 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 Grazie a tutti. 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 Che si dice? No sparire dalla circolazione. Cosa ti serve? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ehi, come te la passi? Grazie a tutti. Ci si vede in giro? Ci si vede in giro, eh? Grazie a tutti. E? E? Grazie a tutti. E? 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 E' fuori dalla mia portata. E? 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 Grazie a tutti. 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 Sangue e tuono. Grazie a tutti. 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 Tutto il resto non avrà più importanza. Forza e onore. Forza. Salute a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Alla... Alla... Tra... vai... Alla... Alla... Alla...